Quanto vuoi i tuoi compiti? Secondo me sei qui vicino Ti aspetto Hai i compiti? Vieni li metto qui per terra Adesso gliela farò magari Mi è venuta in mente una bellissima idea Per sconfiggere il nostro bellissima idea Sarò la sua bellissima idea A tenissima Uno più uno va uno Ma Dio se salve che lavori